Le immagini parlano molto più delle mie parole. Un camion che trasportava della merce per conto terzi è finito poco dopo le 11, proprio vedete sulla facciata di questa chiesa. Stava viaggiando in direzione centro città l'autocarro che poco dopo le 11:10 è uscito di strada, invadendo la carreggiata opposta e finendo la sua corsa contro il portico d'ingresso dell'antica chiesa di San Giovanni Battista, lungo strada Marosticana a Vicenza. Quali siano le cause lo stabilirà l'indagine condotta dalla polizia locale del capoluogo berico. L'esito resta impressionante. Il parabrezza del camion praticamente in frantumi, 2 le persone rimaste ferite, l'autista e il passeggero che gli viaggiava al fianco, entrambe trasportate al pronto soccorso dell'ospedale San Bortolo. Le loro condizioni non sono preoccupanti. Devastato il porticato, letteralmente finito sopra il cassone del mezzo pesante, a preoccupare la staticità dell'edificio risalente al XVI secolo, che sarà verificata con attenzione dai vigili del fuoco. Nel frattempo l'area è stata transennata per permettere le operazioni di sgombero delle macerie e di recupero del mezzo pesante. Per tutto il giorno le pattuglie della polizia locale hanno gestito il traffico a senso unico alternato senza particolari problemi per la viabilità. Una ferita per il quartiere di Laghetto. L'antica chiesetta ha scandito il tempo della vita di molti degli abitanti che qui conservano tra i loro ricordi più cari.